Sì ragazzi, quei zilla, benvenuti in questo nuovo video su NBA, c'ok, ah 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 Ahm, non ho fatto più video per due settimane su NBA ma perché, cioè raga, pausa, pausa mentale, cioè, capito, la droga fa male Anche se non mi faccio di niente, però, così, così Ah, prima stavo registrando, però stava troppo laggando, allora ho smesso di registrare Perché tipo, mi sono accorto che il mio computer aveva, non so, 150.000 gradi e ci potevo fare la frittata sopra Ci potevo cucinare un bel uovo Siamo contro i Thunder o Klaoma? Ci spaccheranno il culo, la grande Comunque raga, mi dice no, what the fuck, raga, io Orlando stanno vincendo Comunque raga, ah, sì, l'ho messo in italiano Ho messo il gioco in italiano per renderlo più capibile Non il commentare dei tizi africani che commentano, ma Cioè, la loro lingua è, si sa, è della Nigeria, non si può traslare, ecco Bene Cos'è sta visuale di merda, ok No, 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 tu non passi, non hai capito Proprio un cazzo Perfetto, perfetto Perfetto Iniziamo benissimo, raga, la partita Vogliamo dimostrare Che siamo i migliori Madò Tutti zitti Tutti a mangiare pasta e finocchi Le piselli Tutto insieme Ok, raga, aspettate Raga, ho letto i vostri commenti e lo so che Effettivamente gioco un po' troppo What the fuck, il joystick andando puttana Lo so che gioco troppo da solo, nel senso che prendo e vado in mezzo Però se vedo lo spazio libero ci provo Ok, sono handicappati col palore, è colpa mia Cacchia Oh Ci abbiamo provato, ci abbiamo provato, saltare Ci abbiamo provato Ok Gestiamo un po' il gioco, gestiamo un po' il gioco, gestiamo un po' il gioco Gli sto registrando, gli sto registrando, gli sto registrando, gli sto registrando Sto registrando, ok Bene, bene, bene Vai Perfetto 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 Cos'è sta faccia di merda che c'è Cos'è, quello lì era un sorriso sul collo Cos'è era quello Terribile Passa la parte Oh Minchia ragazzi, non è incogliente Oh Pass Pass, bravo Hai capito finalmente Toh, ora cosa faccio Guarda chi rendo libero No tu Raga, minchia che assist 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 Basta Ok Dobbiamo difenderci Minchia ragazzi, sono contro un mangia banano No, corre troppo veloce questo Ok, che Jones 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 È il bravo Vediamo cosa farà Vediamo cosa fa Duran Minchia Duran Minchia se Duran ci parte È finita Minchia Oh my god Maddo Buona difesa di squadra Raga, bravi, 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 bravi Lola, raga, dopo sto tiro posso anche andarmi a nascondere No raga ma fa troppo schifo il mio personaggio, lo giuro Lo giuro, fa troppo cagare Cioè il primo triangolo dopo un quattro secondi si alza in volo sto deficiente Minchia è un ritardato questo Minchia Minchia Madonna Vai No come non fa un cazzo Oddio Vai E tu alla Tu all'occasione, tu all'occasione Passa, passa, passa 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 Bravo Nostra Wow porco Dio che cazzo ho fatto Bene mi salto così alla cazzo di cane Faccio fare il canestro Tutto ok raga Tutto nella no Tutto nella no Raga ho fatto una cazzata incredibile LOL Avrei potuto farlo giocare a quello là Ma ci ho voluto provare Madonna ma stiamo veramente vincendo contro i Thunder Oklahoma What the fuck ragazzi E' possibile Minchia Minchia raga Tesa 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 E consente passaggio dentro grazie al cazzo No raga avete fermato Minchia Minchia che salto che ho fatto Che salto che ho fatto Perché mi spostano a guardia Vabbè No Ok dai ti prego Gesù Gesù sei un bastardo Ok Non ho capito No raga non ho presto niente Non lo giuro Ok Difendiamo Merda Wow What the fuck No raga ma sti qua sono abituati a rampicarsi sugli alberi Che cazzo devo fare contro questo Questa qua è selezione naturale Cioè il bianco vive di finanze capito Loro vivono di banane Eh Ci sa sta cosa E' risaputo eh Non è per essere razzista Scherzando direi Su cammina Minchia Tira Madonna What the fuck 3 punti così 3 punti così Zilla prende un ass Tutti i muti Tutti i muti Tutti i muti Nessuno dice più nulla Tutti i muti Nessuno dice più nulla Zilla test Ok Mi mostro qua Merda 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 Wow Stiamo ancora vincendo di 14 punti Il che è abbastanza incredibile What the fuck Ok non volevo passare a lui eh Però ok Minchia Raga Minchia così Così Oh my god Ma che cazzo sono Ma hanno delle braccia lunghe come Porco Due porco Minchia Guarda Vabbè Vabbè Non è giusto Eh vabbè Ma non è Non mi sembra neanche corretto Non mi sembra Cioè dovrebbero Per correttezza Appuntare qualche braccia Sti tre pini Minchia Un po' Un po' lunghi Ok Minchia Così dai Prova L'hai già fatto un trem L'hai già fatto un trem Ecco Bravo What the fuck Cos'è quello che si butta in mezzo così In mezzo alle caviglie Si butta in mezzo alle caviglie Via What the fuck A me gli occhi l'orecchie Esatto Passate la palla a me Faccio tutto io Grazie Esatto Esatto Wow E mi metto in panchina Vedi non ha capito nulla Sto coach Vedi E siamo pure per perdere Oh mio dio ragazzi Stiamo per perdere Non posso fare cazzate Non posso fare cazzate Non posso fare cazzate Madonna Madonna Cos'era quello Madonna Tutti zitti Tutti zitti Eh che parlavano male eh Questo giocatore zillo Ma hanno capito Che migliorano Non ho capito Ho perso due palle così Ma Per sfortuna Lo sanno tutti Che quella è Solo Ehi Oladipo Passami la palla O ti pitto Ecco Vedi Tutta colpa di Oladipo Lol Questa una bella giocata Ok Siamo avanti di 6 punti Difendiamo il vantaggio Ecco Mica Guardate come rubo la palla Mica Come rubo la palla Mica C'è tra le mani La palla Oh mio dio Oh mio dio Ok Dobbiamo prendere tempo Ragazzi Dobbiamo prendere tempo 30 secondi 50 secondi 50 secondi Dobbiamo giocarci da bene Ah Eh Questo giochetto Te l'ho insegnato la mamma Te l'ho insegnato la mamma Madò Come scatta tutto il giochetto Madò Madò Ecco Passa Passa Fidati Fidati Tutto bene Tutto bene Tutto bene Tutto bene Vai ora di più No Saltate Saltate raga Mica No Non puoi larmi così Mica Sì E ce la fa Aplaudire lo stadio E ce la fa Aplaudire lo stadio Sì Non ho Aplaudire lo stadio Ecco Cosa fa Quello lì Cioè Cosa fa Quel leone In mezzo Non ho ben capito Cioè Un leone Cos'è Cos'è Cioè Che lavoro di merda è Quindi Quando finisci il game Ti butti in mezzo Le caviglie Un lavoro fantastico Ecco Stai zitto E muto Fai giocare a Zilla Fai giocare a Zilla No Raga Raga Stanno provando A fare il comeback No La D Possiamo bastare O la D Prendi il prossimo Siamo un culo A dire La grande Prendilo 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 Ma Bravo Bravo Ok raga Ma cosa fa Quel What the fuck Lol Un metodo alternativo Per pulire Il campo Tutto ok Tutto ok Si può iniziare La partita Può iniziare Può iniziare Tutti i zitti Zilla e Buzza Ma Che bravo Zilla Non è tipo Zilla Holy shit ragazzi Ti prego Sbagliene uno Merda Merda Sbaglia il prossimo Oh merda Raga Dovano passare la palla A me Dovano passare la me Dovano passare la me Io voglio avere La responsabilità Della partita Io la voglio avere Sì Io la voglio avere Fammi tirare a me Fammi tirare a me Ok Vado ragazzi Cos'era Oh Su Cate miei amici Cos'era il primo Ragazzi Lol Sotto zitto per la vergogna Cioè per farti capire Oh mio dio Oh mio dio Cos'era quel tiro Cos'era Ok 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 La voglio io la responsabilità La voglio io La voglio io Ce la posso fare Sì Sì Tutti zitti Tutti zitti Mamma mia Ok ancora uno E abbiamo vinto Porca la madonna No raga Indifeso Indifeso Non si sa mai Non si sa mai Non ce la fa Yeah Non ce la fa Oh shit Ma vabbè raga Manca un secondo Che cazzo devono fare Un secondo Mica Il tiro così Tutti zitti Tutti zitti Tutti zitti Zilla porta a casa La vittoria Mamma mia Con il suo tiro libero Spettacolare Cioè perché non intervistano me Come mediocre Cioè raga vi si è levato il culo Io mi dio Ma come si permettono Ah non capiscono la verabilità Cioè non la capiscono ragazzi Quanto Da quante gare registro raga Undici minuti Oh mega Holy shit Holy shit Va bene ragazzi Ci vediamo alla prossima partita Il prossimo video Perché Minchia c'è qualcosa da Aspettiamo Aspettate ragazzi Colpo di scena Colpo di scena Minchia c'è qualcosa da Stai dicendo contro Io ho clamato under What the fuck Un'altra cosa che ne ho per sicuro Ti prendi qualcosa da Grendi e l'NBA E' tutto E' tutto E' tutto E' tutto Minchia Se me lo dici tu Allora va bene Minchia Goditi la vittoria E vai a figa Sti zitto Esatto Esatto E la figa Verrà giù Bagnatissima Non importa Non importa Tutti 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 Eh esatto Goditi la testa di cazzo Eh Perci a me No non è d'accordo Non è d'accordo Non mi è sembrato molto felice Ehm Beh comunque ragazzi Ci vediamo alla prossima partita Mi raccomando Facciate un bel like Ditemi che ne pensate nei commenti Ditemi qualche consiglio Qualcosa Ehm Ciao ciao Grazie a tutti Ciao Grazie a tutti.